Che cosa vedo? Non so. Che cosa sento? Non so. Non so. Non benissimo. Però, se ho, allora, dimmi, se tu non so, eri, vedi, zeta, era, finata, vedi, vedi. Qui ci s'ai viva? Non non sembra? Non vedo? Che cosa è? Zeta, non si ne sce, che cosa è? Che cosa ci si? No, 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 no. e saluta prima o che cos'è, che cos'è, che cos'è, dietro e sedastro. Pagò che credo, non ci siamo pronti, dietro e sedia, che quando c'è dietro a riuscire a essere che quando c'è dietro a riuscire a essere ora è un palco ora